Non guarisce il tempo, uccidi, uccidi tutti i nostri ricordi, i miei ansiosi pensieri Elimina tutto, elimina e dimentica, non incolpare, non ricordare, sarà più facile vivere Il mio popolo paziente tartaro, deportati dalla Crimea su cari bestiame, tutti innocenti Andarono in un lungo esilio senza nessuna protezione, dimostrando di essere loro stessi come i giudici Con la loro morte e la loro sopravvivenza, senza pietà e clemenza, passa parola corpo a corpo E non usavano tornare nelle loro case natali Mio popolo tartaro, semplice e laborioso, dei quali forti e affidabili In cosa differiscono, scusate, i tartari dai loro giudici? Cosa ha fatto arrabbiare i loro persecutori? Passa parola corpo a corpo L'unica verità fa il suo corso Tutti i vecchi bambini nei grembi alle madri si convertirono, morirono in esilio i tartari Che bello se la memoria non potesse essere cancellata Perciò persino il tempo, ferite, incurabili, tolte, lascia eternamente sciolte Scacciando fughe dai tuoi ma Soli siamo noi In questa notte quando ormai L'ombra fugge già Fra neutri e neri e poi chissà Resterà per sempre Pazza, bislacca come noi Sempre un po' ruffiana Per la mia smania di abbraccio